...di me, e conoscete me, conoscerete anche il Padre, chi da ora lo conoscete, e lo veste tutto. Padre vostro, che sei nei Cieli, sia santificato lo tuo nome, prega il tuo regno, che abbassa la tua volontà, come il cielo così in terra, dati oggi il nostro Padre quotidiano, e rinventi a noi i nostri detti, come noi li mettiamo ai nostri dettori, che non si inturre le sensazioni, ma liberati dal Padre. Dio, Ipotente, creatore del cielo e della terra, che nella tua costituzione...